Dalla violenza della realtà, dicevo io, dalla responsabilità di essere davvero un'adulta o almeno giù di lì, dicevano gli altri. Finché ti basta attraversare un pezzo di orto per essere a casa dei tuoi genitori, è una finta, tutto, lo capisci o no? Fatto sta che non me ne sarei mai andata. Se l'impianto elettrico non fosse marcito e se la mia casa di Vicarano non avesse preteso con tutta se stessa una ristrutturazione, ma ci sarebbe voluto tempo. Era stato il responso degli operai, parecchio tempo. E allora perché non affittiamo una casa a Roma per un paio d'anni? Così, se finalmente ti convinci che si vive molto meglio lì. Cioè lontano da mamma e papà, anziché a 3 pomodori di distanza, cioè dentro le cose anziché fuori. Forse solo perché io invece di farmi 2 ore in macchina per andare e tornare dallo studio potrei arrivarci a piedi e tu che non guidi potresti smetterla di vivere in treno. Vendiamo la casa di Vicarale e ne compriamo una in città, aveva proposto mio marito. Avevo risposto va bene, tanto se dovevo venire esiliata da Bicarello, per me un posto valeva l'altro, bastava che non ci fosse, scusate, che con me ci fosse lui. Dopo nemmeno 3 mesi però mi avrebbe lasciata sola in quella maledetta casa di quel maledetto quartiere, di questa maledetta città. Ma che isola fosse davvero un'isola nel rumore inutile che può fare Roma? Se non sai più chi sei e che Cristina e Tiziana non avessero niente della simpatia frettolosa, del fare gentile, ma impersonale a cui in un modo o nell'altro lavorare da queste parti costringe, me ne sono accorta subito. Tiziana è sempre divertita, anche quando è seria, ha gli occhi grandi e la faccia in movimento. Sembra la protagonista di un fumetto che fa ridere, ma mentre non te ne accorgi. Proprio perché non te ne accorgi. Ti fa pensare a quello che non funziona, al paradosso dell'essere umano, a Dio. Cristina è la proprietaria del centro estetico, vive di lunghi silenzi, sguardi mori intelligenti, adora leggere e fare immersione nel mare come in se stessa. È lei che mi apre quando suono, appena uscita dallo studio dell'analista. Hai un buco, le chiedo. Di quanto tempo hai bisogno? 10 minuti. Il rimprovero che mi fanno sempre Cristina e Tiziana è di non usare mai una depilazione estrema. Un massaggio sperimentale, insomma qualcosa che dia a un estetista la possibilità di un guizzo, una soddisfazione in più rispetto al portare la clienta al minimo sindacale di decenza. Ok, entra, dice Cristina, e appena le spiego il gioco dei 10 minuti, gli occhi le si riempiono di lucine pericolose. Si mette a rovistare in un cassetto, tira fuori la sua collezione di smalti. Ho paura. Ne sceglie uno fucsia, con i brillantini. Ho ancora più paura. Sulle mani no, però. Invece sì, fa lei. Mani e piedi. Magari ci metteremo un po' più di 10 minuti. Ma non è un problema, no. Togliti le scarpe e siediti. Mi tolgo le scarpe e mi siedo. L'unica tonalità di smalto che abbia mai contemplato è il nero e comunque con riserva. Perché siccome scrivi libri non vuoi essere considerata la donnetta fibrillante che racconta storie per capire se stessa, ma vuoi la patente dell'intellettuale rigorosa e impegnata, con l'aria malata, grave e pallida. Mi hanno sempre detto Cristina e Tiziana. Perché i colori vivaci, tanto più se accesi, mi sembrano dare a quella realtà che tanto mi spaventa l'autorizzazione a procedere, ho sempre detto io.
perché tuo padre avrebbe voluto un primogenito maschio e tu non hai mai voluto dargli fino in fondo alla delusione, diceva mio marito. Cristina cominciò a passarmi una base trasparente sulle unghie dei piedi. E a che serve sto gioco di 10 minuti? Chiede. Boh, la dottoressa non me l'ha spiegato. Credo serva fondamentalmente a impegnarmi la testa, a riempire il vuoto e a fare ordine nella confusione che mi ritrovo al posto della vita. Sempre meglio il vuoto e la confusione del tuo ex marito. Cristina non è mai stata una grande sostenitrice del mio matrimonio. Dalla prima volta che sei venuta qui e litigavi con lui via SMS, ma non sapevi nemmeno spiegare il perché, si capiva che fra voi non poteva durare. Non ho ancora trovato il coraggio di confidare a Cristina che dopo l'estate mio marito, a modo suo, sta provando un riavvicinamento. È finalmente tornato da Dublino, diciamo così, perché in realtà a Dublino è stato solo 3 settimane. Poi Siobhan, l'interprete che ha conosciuto al master, l'ha annoiato. Allora è partito per New York e si è lasciato per un po' dolcemente morire o dolcemente vivere, a seconda dei punti di vista. D'estate ha pestato il ghiaccio per il mojito in un jazz club, finché non è arrivato settembre. Il periodo di aspettativa è finito, ha preso in affitto una stanza da un collega ed è tornato a essere il più brillante avvocato del suo studio. In tribunale, pochi giorni dopo, ha visto la figlia di un imputato che difendeva. Aveva le tracce lunghe, gli occhi terrorizzati e stringeva a sé una giraffa di peluche come fosse l'unico essere al mondo degno di fiducia, capace di darle realmente una speranza. Il cuore ha cominciato a battergli pazzo, le tempie hanno preso a sudare, poi si è fatto buio e lui si è risvegliato a terra in aula con le gambe tenute in alto dal suo cliente. Aveva avuto un attacco di panico. Quella bambina le aveva ricordato all'improvviso una persona e che quella persona era sua moglie. Ci siamo conosciuti che avevamo 18 anni. Mio marito e io. Il nostro liceo partecipava a un'iniziativa del Ministero della Pubblica Istruzione che prevedeva la presenza di uno psicologo nelle scuole. Per ogni classe i professori dovevano segnalare almeno un alunno al mese che secondo loro avrebbe avuto decisamente bisogno di un sostegno psicologico. Nel primo gruppo di segnalati c'eravamo noi 2. Tu perché sei qui? Mi ha chiesto lui. Perché secondo me mangio troppo, ma secondo i miei genitori, professore, non mangio niente. Tu? Perché mia madre si è innamorata della sua cartomante e ha lasciato me e mio padre. Ah, mi spiace. A me no, non me ne frega niente. Allora perché sei qui? Perché i professori credono che invece me ne freghi. Certo che hai delle trecce proprio lunghissime e tu hai gli occhi gialli. Era già successo tutto. Siamo cresciuti insieme, così pensavano tutti, così pensavamo noi. Ma la verità è che non si cresce insieme perché capita per magia. Bisogna stare anzi molto attenti e se uno dei due cresce, anche solo di mezza consapevolezza più in fretta dell'altro, ma l'altro anziché rincorrerlo ci rimane male e corre da un'altra parte, corre a New York e poi è un disastro a ritrovarsi. Il nostro amore viveva di delusioni e di incoerenze già da qualche mese prima della telefonata da Dublino. E ora ha ripreso a farlo, tanto che mio marito, mentre in questi giorni riempie gli scatoloni con la sua roba, afferma di non essersi mai sentito così sinceramente legato a me e io non so se considerarla una dichiarazione romantica o un sintomo patologico. Chiara Gamberale per 10 minuti.